siamo arrivati qua, già avevamo vari impegni che il Signore ci aveva messo. Adesso è arrivato anche il mio fratello, che da un tempo che io gli invitavo per venire in Italia, che sta con noi a casa e anche i suoi figli. È un tempo di ringraziare il Signore, ma io penso che il pastore Antonio aveva letto il mio schizzo del messaggio, perché ha parlato già un po' di quello che il Signore, sto scherzando, di quello che il Signore ha messo nel mio cuore. Io vedo che è lo Spirito Santo che sta lavorando nella nostra vita, nella Chiesa. Come già è stato detto, l'anno di 2024 sta finendo. E è normale quando arriviamo a questo momento che cominciamo a fare un resoconto della nostra vita. Quello che abbiamo fatto in tutto l'anno, e quello che abbiamo prodotto in tutto questo anno, quello che abbiamo pensato di fare e non abbiamo fatto. E per questo che è normale fare anche questa, possiamo dire, retrospettiva della nostra vita spirituale. Cosa il Signore nell'anno antecedente aveva messo nel nostro cuore di fare in 2024 e noi abbiamo pensato di fare e non siamo capaci di aver fatto. E vogliamo fare ancora. È possibile fare questa retrospettiva spirituale di tutto quello che abbiamo pensato di fare nella nostra vita. C'è un inno che cantiamo spesso in Brasile, un inno cristiano che dice: racconta le benedizioni, racconta quante sono ricevute dalla mano divina, una ad una. Dici ad una volta sola, sarai sorpreso quanto Dio ha fatto per te. Questo inno ci fa pensare quello che possiamo fare di meglio per il Signore. Questo momento del fine dell'anno può essere anche il fine della nostra vita, può essere il momento che il Signore ci chiamerà, non sappiamo, perché non sappiamo neanche il giorno di domani. E mi piace molto un testo scritto dall'Apostolo Paolo al suo discepolo nella fede, un discepolo chiamato Timoteo, nella seconda lettera che io vi invito a aprire, quindi seconda Timoteo, capitolo 4, versetto di 1 a 8. Come fare meglio nell'anno di 2025 quello che abbiamo fatto nel 2024. Penso che questo testo ci aiuta tanto. Questo testo è usato spesso nell'insediamento dei pastori, perché è un testo che invita i pastori a predicare la parola. Però quando io vedo Matteo capitolo 28, versetto 19 in poi, lo stesso Gesù dice: andate dunque e fate i miei discepoli, tutti i popoli, battezzando nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, insegnando loro a osservare tutte quante le cose che io vi ho comandate. Ed ecco, io sono con voi tutti i giorni, sino alla fine dell'età presente. Gesù non sta parlando ai pastori, sta parlando a ogni cristiano. E per questo che questo testo per me non è solo per il pastore, è per ogni cristiano. Quindi leggiamo questo testo. Chiedo alla sorella Caloglia. Segundo Timóteo. Seconda Timoteo, capitolo 4, versetto di 1 a 8. Ok. Mi piace l'accento siciliano. Vedi qua? È qui il testo, basta. Possiamo metterci in piedi, così siamo più attenti alla lettura della parola del Signore. Seconda Timoteo 4, di 1 a 8. Così dice la parola di Dio: ti scongiuro davanti a Dio e a Cristo Gesù, che deve giudicare i vivi e i morti, per la sua apparizione e il suo regno. Predica la parola, insisti in ogni occasione, favorevole e sfavorevole, convinci, rimprovera, esorta con ogni tipo di insegnamento e pazienza. Infatti verrà il tempo che non sopporteranno più la sana dottrina, ma per prurito di udire si cercheranno maestri in gran numero, secondo le proprie voglie, e distoglieranno le orecchie dalla verità e si volgeranno alle favole. Ma tu sii vigilante in ogni cosa, sopporta le sofferenze, svolgi il compito di evangelista,
adempi fedelmente il tuo ministero. Quanto a me, io sto per essere offerto in libazione e il tempo della mia partenza è giunto. Ho combattuto il buon combattimento, ho finito la corsa, ho conservato la fede. Ormai mi è riservata la corona di giustizia che il Signore, il giusto giudice, mi assegnerà in quel giorno, e non solo a me, ma anche a tutti quelli che avranno amato la sua apparizione. In Amen, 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 abbiamo concluso, ok, amen. Preghiamo. Padre Santo, noi ti ringraziamo per questo momento che abbiamo la libertà di adorare il tuo nome, Signore. Ti ringraziamo per la tua parola, Signore, e chiediamo l'aiuto del tuo Spirito Santo per comprendere, e non soltanto comprendere, ma mettere in pratica nella nostra vita. Che questo insegnamento che tu ci dai attraverso la tua parola possa essere presente nella nostra vita, non solo nella fine di questo anno di 2024, ma in tutto l'anno 2025 sia la nostra regola di fede, di pratica, che noi possiamo essere strumenti vivi nella mano del nostro Signore. È in nome di Gesù che noi ti preghiamo e chiediamo. Amen. Amen. Potete sedervi. Come combattere il buon combattimento? Come vivere per il Signore un anno secondo la sua volontà? Come fare la volontà del Signore quando guardiamo questo testo? In questa lettera non sta succedendo soltanto la fine di un anno, la fine di una vita che ha vissuto, che nel caso dell'Apostolo Paolo, aveva vissuto sotto la direzione dello Spirito Santo. Aveva vissuto la sua vita sotto la presenza del nostro Dio. E adesso è in prigione. Lui non stava come noi, avendo questa libertà che noi abbiamo adesso. Lui era in prigione, era praticamente il fine della sua vita, era qui a Roma. Probabilmente in quel tempo c'era l'imperatore Nerone, circa l'anno 66 o 67, quando l'Apostolo Paolo è stato imprigionato qui in Italia, qui a Roma. E lui sapeva che il Signore già stava per portare via la sua vita. Questa è l'ultima lettera scritta dall'Apostolo Paolo. Per questo motivo si dice che questa lettera può essere chiamata di un testamento spirituale di Paolo. Lui sta facendo un resoconto della sua vita, quello che lui aveva prodotto dentro del regno di Dio e quello che lui sta insegnando a suo discepolo. Paulo esorta suo figlio nella fede di Timóteo a manter-se fedele a Dio, a manter-se fedele a questa parola, a non sviarsi di questa parola. In questa stessa lettera, nel capitolo 2, versetto 3, lui dice: sopporta anche tu le sofferenze, come un buon soldato di Gesù Cristo. Come soldato di Cristo, Timóteo affronterebbe non soltanto sofferenze, ma doveva svolgere un lavoro che sarebbe approvato da Dio. Un lavoro che doveva essere perfetto, come aveva fatto Paolo. Per questo no versetto 15 di questo capitolo 2 lui dice: sforzati di presentare te stesso davanti a Dio come un uomo approvato, ou una donna approvata, né? Um operaio che non abbia di chi vergognar-se, che tagli rettamente la parola della verità. Nel originale, non so come hanno fatto i traduttori per tradurre nella lingua italiana, ma nell'originale Paolo voleva dire che tu fa un buon uso, che sappia manuseare bene questa parola. È stato tradotto per tagliare, non porta bene quello che Paolo voleva dire nell'originale. Quindi è che tu sappia usare bene questa parola, della forma che tu possa essere strumento nella mano del Signore. Paolo avverte Timóteo sulle persone che sarebbero corrotte e non avrebbero ascoltato la vera parola di Dio. Noi stiamo vivendo proprio questo tempo, un tempo che le persone non vogliono ascoltare la vera parola, non vogliono ascoltare la verità, vogliono udire quello che, per esempio, la scienza sta dicendo. Questo ha origine in quello di quella maniera lì, ma specialmente si contraddice la parola di Dio, vogliono credere in quelle cose.
No capitolo 3, versetto 1, Paolo dice a Timoteo: Ora, sappi questo, negli ultimi giorni verranno tempi difficili, perché gli uomini saranno egoisti, amanti del denaro, vanagloriosi, soberbi, bestemmiatori, ribelli ai genitori, ingrati, irreligiosi, insensibili, sleali, calunniatori, intemperanti, spietati, senza amore per il bene, traditori, sconsiderati, orgulhosi, amanti del piacere anziché di Dio, avendo-te l'apparenza della pietà, mentre ne hanno renegato la potenza anche da costoro che allontanati. Paulo está avvertendo o seu discípulo, Timóteo, per essere attento a questo tempo che noi stiamo vivendo, che le persone ascoltano di tutto, escluso gli insegnamenti della parola del Signore. E in questi tempi le persone non vorrebbero sentire la verità, distolerando le orecchie da verità. È un tempo come questo il consiglio di Paolo al suo discepolo nella fede, Timóteo, che svolge il compito di un evangelista. Noi osserviamo le persone alla fine dell'anno mettendo vestiti bianchi perché deve attrarre per sé le cose buone per il prossimo anno. Io non so se pode vestir nero, bianco, ou giallo, ou blu, ou rosso, che vengono importante se tu sei collegato con quello che ti ha dato la vita, Dio. Se tu hai un rapporto così personale con Dio, un rapporto così personale con Gesù Cristo, se tu hai lo Spirito Santo abitando dentro di te, ti insegnando ogni giorno, correggendo-te ogni giorno, vivere una vita cristiana irrepreensível. Per questo io vorrei pensare con voi sui consigli che Paolo dà a Timóteo in questa lettera. Nel versetto 2, Paulo dice: predica la parola, insiste in ogni occasione, favorevole e sfavorevole, convince, rimprovera, esorta con ogni tipo di insegnamento e pazienza. Che cosa noi dobbiamo aspettare per la nostra vita in 2025? Come dovrà essere questo prossimo anno per noi come cristiani, come seguaci di Gesù, come quelli che vogliono raccontare la sua esperienza agli altri. Paulo dice: la prima cosa che tu devi fare in questo anno non devi essere preoccupato se avrai soldi per pagare le bollette, se avrai soldi per comprare cibo. Lascia questo con il Signore, perché Lui dice: queste cose eu già fatto per te. Pensa in quello che Lui vuole che tu faccia. E il primo consiglio di Paulo è: predica la parola. Questo messaggio non è solo per i pastori, perché tante volte un pastore non ha lo stesso rapporto che hai te nel tuo lavoro, nella tua scuola, con i tuoi amici. Quindi Dio sta parlando per te. E per questo tu devi essere preparato, preparata. Per questo libro deve essere il libro che tu hai vicino al tuo letto, che tu ti alzi e già prendi per leggere, per ascoltare il Signore parlare con te, perché è ascoltando che dopo lo Spirito Santo userà quello che tu hai letto, hai meditato, per parlare agli altri. È chiaro che il Signore prepara sempre il pastore Antonio per dare un cibo più forte per ognuno di voi, ma il Signore ti dà questa possibilità di imparare anche leggendo te e meditando te nella parola del Signore. E per questo Paolo dice a Timóteo: la prima cosa deve fare nella tua vita, predica la parola. E lui vai dire in seguito: insisti in ogni occasione, ma favorevole o sfavorevole anche. Come è una situazione sfavorevole che tu puoi predicare la parola e parlare del Signore? Non so, ogni tanto viene alla nostra vita questi momenti che sembrano essere sfavorevoli, ma non è. È per questo che noi dobbiamo conoscere non soltanto la parola, ma essere attenti a quello che sta succedendo
nella mídia, quello che sta succedendo nel mondo, il cristiano non può essere una persona scollegata dalla realtà. Tu deve sapere che è stato caduto un aereo là in Corea del Sud e sono più di 120 persone che hanno perso la vita. Tu devi essere, oltre a leggere la Bibbia, devi leggere le notizie. Io, dopo che leggo la Bibbia, mi piace vedere sempre nel cellulare le notizie, apro un giornale, apro un altro e vedo quello che sta succedendo, perché è conoscendo queste notizie che io posso dialogare con le persone. Se sto scendendo dall'ascensore nel mio palazzo e scende una persona con me, lui non vorrà che io dica logo subito al mattino, Gesù mi ha detto lá em Mateus capítulo 28 que eu devo andar e parlare de... Não, não deve andare così in fretta, perché avrai il tempo giusto. Ma se tu hai la notizia nella mente, tu puoi parlare, hai visto quello che è successo là? La persona può dare un'apertura per te in quel momento, ma será che Dio non era lì per proteggere? Opa, peraí, andiamo a pensare su questo adesso. Se tu stai parlando di Dio, andiamo a vedere quello che la Bibbia dice. Per questo devi conoscere bene. Se tu hai un amico che non crede in Dio, che è un ateo, o che crede in altre cose, tu devi cercare di capire quello che la persona crede e rifiutare con la parola di Dio. È per questo che lui in sé dirà, dopo di che dobbiamo sfruttare questa occasione favorevole e sfavorevole, lui dice, convinci. Come tu convincerai una persona che è ateo a credere in Dio? Prima di tutto, sapere parlare della tua testimonianza. Se tu non hai niente da dire, tu puoi dire, io posso dire quello che Gesù ha fatto in me. Io ero così. La mia vita era così. Io ero senza speranza. Io ero senza Dio, senza Cristo. Non credevo in nulla. Ma un dia ho ascoltato la parola, Dio ha parlato con me. Ognuno ha la sua esperienza. Questa esperienza è molto forte. Io non so se eu já era contato qua che in Brasile. Io ho discepolato un fratello chiamato João, sarebbe Giovanni in italiano. E lui non riusciva a parlare tanto della sua esperienza. Lui era una persona un po' chiusa. Ma lui era una persona che Dio aveva cambiato da così a così. Perché lui era un ebrio che viveva caduto nelle marciapiedi, ubriacato, e le persone passavano, a volta era a sua famiglia, lo prendeva, lo portava a casa, perché lui era sempre lì. Quando lui, alla sua moglie, ha cominciato a frequentare la comunità che noi guidavamo in Brasile, ho cominciato a fare delle visite alla sua casa, lui ha cominciato a ascoltare la parola e un giorno lui ha consegnato la sua vita a Gesù. E João ha cambiato la sua storia. E lui aveva una foto che qualcuno aveva fatto quando lui era ubriaco. E lui prendeva aquela sua foto, lui aveva preso aquela sua foto e ha messo dentro della sua Bibbia. E quando lui andava con una persona e voleva parlare di Gesù, e lui non usciva di parola, lui diceva, sabe, la mia vita era così, E Gesù mi ha trasformato così, come sono oggi. La persona li guardava, lui diceva, aspetta, questo sei tu e adesso sei tu così? La persona, Gesù deve fare cosa molto grande perché trasformare una persona così a così deve essere proprio un lavoro speciale. Per questo convincere. Non siamo noi che convinceremo le persone, sappiamo che questo è il lavoro dello Spirito Santo, perché lui è venuto per convincere le persone del peccato, della giustizia e del giudizio finale. Però noi dobbiamo essere collegati a lui. E la nostra esperienza deve essere connessa di una forma che nel momento giusto il Signore ci usa. Paolo dice che non soltanto convincere, noi dobbiamo rimproverare. Noi dobbiamo essere difensori della parola di Dio. E oggi sono tanti che attaccano la parola di Dio. Abitualmente uso alcune cose che posso dire. Quando una persona dice, io sono ateo, non credo a Dio, io gli chiedo, ma tu credi nelle scritture che sono state scritte dai greci?
Ah sì, perché la scienza dice che ci sono delle copie delle scritture di vari filosofi che hanno scritto e queste scritture sono massimo 900 anni dalla scrittura originale. Bello se tu credi così. Io voglio dirti che solo nel Nuovo Testamento tu hai detto che sono una ventina di questi testi greci. Solo nel Nuovo Testamento sono più di 5.000 pezzi o libri interi scritti e con una distanza non di 900 anni ma da 100 anni dall'originale. Quindi c'è un po' di differenza. Tu stai dicendo che credi in un testo che è scritto, c'è una ventina di testi lì, scritto a 900 anni, le copie sono lì. Io sto dicendo di un libro che ha più di 5.000 solo il Nuovo Testamento, in circa 100 anni. Adesso possiamo parlare di quale è più fidedigno, quale è più vero. Bom, se questo libro è più vero, io te lo dico, questo libro è la parola di Dio. E questo libro dice che Dio ha ispirato questo libro. Dio ha dato questa parola per farti, a noi, farci conoscere Lui. Ed è che possiamo difendere quello che è la parola, rimproverare quelli che parlano di forma storica. Paolo dice che lui doveva anche esortare com ogni tipo de insegnamento e paciência. Tu não deves dire hoje a uma pessoa que ela ha bisogno di Gesù e basta, tu já fatto il tuo lavoro. Não, não é fato. Se a pessoa não se é convertida a Jesus, não é finito il tuo lavoro. Agora dovrai fare questo lavoro più 10 volte, o più 1000, o più non so quanto. Io so delle mamme che pregano per i figli per 20, 30 anni per avere un risultato, a volte solo quando partirai. Quindi non sappiamo il tempo. Quindi il consiglio di Paolo per Timoteo è: predica la parola, insiste in ogni occasione, convince, rimprovera, esorta. Vogliamo fare la volontà di Dio nel 2025? Vogliamo seguire i consigli di Paolo a Timoteo? Dobbiamo fare questo. Perché Timoteo deve seguire i consigli di Paolo? Vedi il versetto 3 cosa dice lui. Infatti verrà il tempo che non sopporteranno più la sana dottrina, ma per pur di udire si cercheranno maestri in gran numero, secondo le proprie voglie, e distoglieranno le ereti dalla verità e si volgeranno alle favole. Arriverà un tempo che le persone non sopporteranno sentire la sana dottrina. Questo tempo è arrivato, questo tempo è oggi. Tante persone non sopportano udire la sana dottrina. Le persone avranno prurito di udire la parola. Tu cominci a parlare della parola di Dio, le persone si sentono agitate perché non riesce a ascoltare. Io mi ricordo di un ragazzo che una volta ho invitato a venire in chiesa e lui si sedeva assim, così come sta il pastore Antonio prima, un po' assim, e lui si moveva di là, di qua e non riusciva a restare fermo. Era proprio agitato perché non era abituato a udire la parola di Dio. Le persone cercheranno maestri secondo la propria voglia. Ci sono alcuni chiese nel mondo che stanno crescendo tanto perché i predicatori adesso non predicano più sui peccati, non predicano più sull'inferno, predicano solo di quello che Dio può dare alle persone. Dio benedice. Ma non è solo questo che la parola di Dio dice, noi dobbiamo essere attenti anche alla nostra vita, il nostro rapporto con Dio, noi dobbiamo essere attenti ai nostri peccati, perché anche essendo stati salvati dal peccato, noi continuiamo ad essere peccatori. E fino che il Signore ci riporterà in cielo, noi saremo peccatori, noi dobbiamo essere attenti al peccato. Per questo io penso che una chiesa vera, quando comincia a crescere, deve predicare di più sul peccato.
I predicatori del século XVII, XVIII, XIX, quando a Chiesa si è sviluppata proprio, predicavano che le persone si tenevano proprio al tavolo, si tenevano alle sedie perché pensavano che stavano uscendo da quel momento, perché così era enfatico i predicatori di quel tempo sul peccato. Noi dobbiamo ritornare a questo tempo di predicare sulle cose che il Signore ci insegna attraverso la sua parola. Le persone distoglieranno le orecchie dalla verità e le persone si volgeranno alle favole. Io sono, a volte mi arrabbio di vedere le persone che ascoltano con così facilità le favole e la verità non vogliono ascoltare. A volte dentro della nostra propria famiglia vediamo persone che stanno credendo in queste favole e non credono nella parola del Signore. E Paolo avverte, in tempi come questi, come dovrebbe agire questo giovane pastore Timoteo, come dobbiamo agire noi in tempi come questi. Lui dice, ma tu sei cosa? Vigilante in ogni cosa. Suporta le sofferenze. Svolge il compito di evangelista, adempie fedelmente il tuo ministero. Ricorda quello che ho letto all'inizio? L'insegnamento di Gesù, l'ordine di Gesù, il raccomandamento di Gesù? Andate dunque. Questo è per ognuno di noi. Andate dunque. Fate miei discepoli, tutti i popoli, battezzando nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. A quante persone noi abbiamo parlato in questo anno 2024 su questo amore di Dio per noi, di aver inviato Gesù su questa terra per prendere la nostra natura, per vivere in mezzo a noi, per portare su di sé i nostri peccati, le nostre malattie e portare nella croce il posto che era riservato per noi, ha preso Gesù al posto nostro. A quante persone abbiamo parlato? A quante persone abbiamo testimoniato in questo anno? È un tempo di fare questa retrospettiva. Noi siamo stati usati come strumenti del Signore per aiutare le persone a essere salvate, perché noi non salviamo nessuno, chi salva è Gesù Cristo, ma noi siamo canali di comunicazione, noi siamo canali che portano questa parola alle persone. Come canali di questa benedizione, a quante persone siamo riusciti a trasmettere, a far arrivare questo messaggio alle orecchie delle persone, sia con la nostra parola, sia con i nostri gesti, con la nostra vita. È il momento di riflettere, perché alla fine di anno serve anche per questo. E Paolo dice che noi dobbiamo essere vigilanti. Timoteo dovrebbe essere vigilante. Che cosa significa essere vigilante? Lasciare la Bibbia lì dentro dell'armadio, quando arriva domenica passa un pano sopra per togliere i poveri e venire in chiesa, adorare il Signore, alzare le mani. Questo è essere cristiano. Essere cristiano è ogni giorno con il Signore, camminare con il Signore e applicare alla nostra vita delle discipline spirituali. Quali sono le discipline spirituali? Leggere la parola, meditare sulla parola, pregare, meditare, essere in solitudine, avere un tempo solo con Dio, lodare il Signore. Se facciamo questo, siamo pieni dello Spirito Santo e così Dio può usare me, usare te come canali di trasmissione di questo messaggio. Ma se noi non siamo pieni, come Dio userà? Come Dio farà la sua opera attraverso di noi? Timoteo dovrebbe sopportare le sofferenze. Perché nel momento delle sofferenze noi siamo riusciti a arrivare al Signore, Signore, abbia pietà di me, abbia misericordia di me, aiuta-me a sopportare questo momento, ou io comincio a lamentar-me.
ci sono persone anche persone cristiane, credenti in Signore, che se c'è sole esce, ma questo sole mi dà fastidio. Se c'è la neve, ma questa neve non mi lascia andare. Ma se c'è la pioggia, ma questa pioggia mi banha tutto. È sempre da lamentare, invece di ringraziare. Mi piace quando la Calogero dice: dobbiamo adorare il Signore sempre, in ogni momento, indipendente dalle circostanze. Timóteo dovrebbe svolgere il compito di un evangelista. Cos'è essere un evangelista? È essere uno che porta la parola ogni giorno. Come Gesù ha insegnato: andate dunque fate i miei discepoli. Sa perché io e te, come cristiani, non siamo ancora andati dal Signore? Non siamo stati portati via ancora dal Signore? Sa perché? Non è per diventare ricco in questa terra, non è per avere tanti immobili in questa terra, non è per avere tante cose in questa terra, è perché abbiamo un compito. Il compito è esse strumento, è esse canale. Quindi cosa devo fare in 2025? Continuare a fare quello che ho fatto in 2024, e se non ho fatto bene, devo fare meglio l'anno prossimo. Quindi questo passaggio di anno serve per riflettere quello che ho fatto e quello che potrò fare. Già sto pensando in alcune cose che posso fare l'anno prossimo, che non ho fatto tanto in questo anno, ma voglio fare meglio per l'anno prossimo. Questo serve per riflettere. Fai com. Timóteo dovrebbe fare bene il suo ministero. Qual è il tuo ministero? Qual è il tuo ministero per Dio? Ognuno di noi abbiamo un ministero. A volte pensiamo che essere evangelista, predicare la parola, è pensare soltanto in parlare, ma a volte vale più agire che parlare. La Chiesa cristiana, io penso che adesso in varie parti del mondo si sta svegliando per questa cosa, perché non è soltanto portare un pezzo della parola a una persona, ma è sentire come la persona sta sentendo. Io ho un amico in Brasile che una volta è andato a parlare di Gesù a una persona, e era un tempo di freddo in Brasile non fa tanto freddo come qua, ma in quel periodo era un periodo di freddo, e la persona tremava di freddo quando lui ha cominciato a parlare di Gesù. E lui, dopo che è finito, la persona dice: ma è facile per te. È facile per te dire che Dio ama, perché tu sei lì con una bella maglia, tu sei con una bella camicia, un bel giubbino, sei a caldo, io ho freddo, io ho fame, e tu vieni parlare di amore di Dio per me. Dobbiamo sentire come le persone sentono. A volte le persone accanto a noi hanno bisogno di aiuto nostro, e noi non siamo così connessi con il Signore da percepire quella necessità. Dobbiamo essere attenti alle persone che sono qui, a cominciare di quello che la Chiesa fa uno per l'altro, e specialmente per i pastori della Chiesa, perché i pastori è quello che il Signore usa per predicare e per insegnare a ognuno di noi. Ma lui deve preparare, usare il suo tempo. La maggior parte dei pastori qui in Europa deve lavorare fuori e gestire la Chiesa, aiutare la Chiesa a crescere. Questo è una perdita di tempo. In Brasile, non só in Brasile, ma in varie altre parti del mondo, il pastore, quando è chiamato dal Signore per il ministero, vive solo dal ministero. La Chiesa lo mantiene, lo sostiene, perché così lui può dedicare di più tempo alla Chiesa. Per infelicità qui in Europa questo è un disastro. In Europa, non sto dicendo só in Italia, in tutta Europa, praticamente. Praticamente non conosco, sono pochissimi pastori che la Chiesa ha questa benedizione di sostenere il suo proprio pastore. Ma dobbiamo pensare in questo di più, perché i pastori devono dedicare i suoi tempi a servire il Signore, a insegnare, a preparare. Tu pensi che è facile preparare un messaggio?
O pastor, per fare un buon messaggio, deve fare una esegese biblica. Sa quanto tempo ci vuole questo? Sono ore di studio della parola. Ah, meu pastor, uma volta uma pessoa arrivata a casa de um pastor e lui stava studiando a parola e quel fratello insensibile ha detto, già che non stai facendo niente, vieni con me a fare una visita. Come non stai facendo niente? È il compito, è un lavoro per il Signore. Estou dando questo esempio perché è un esempio che tanto volte il pastore non parlerà questo, perché il pastore chiaramente non parla. Io parlo perché ho vissuto tutte queste esperienze. Já ho vissuto la esperienza di essere pastore a tempo integrado in Brasile e penso che il Signore mi riporterà più avanti anche a fare nuovamente questo in Brasile. Ma io ho vissuto qui in Italia facendo il ministero bivocazionale, che è quello di lavorare fuori come fa il pastore Antônio, come faccio io, e svolgere il compito di pastore. Non è facile. Una volta lavoravo in una fabbrica e quando stavo nella altra chiesa, che è conosciuta con mia sorella, io ho lavorato dalle 10 di sera fino alle 6 del mattino e c'era la scuola biblica alle 9 in chiesa. Io lavoravo a Capriac San Gervasio e dovevo venire a Brescia per fare la lezione della scuola biblica e subito dopo c'era il culto. Io ho dormito davanti, guidando la macchina. Mi sono svegliato, era davanti a un camion. Il Signore mi ha svegliato, invece quello è il Signore che mi ha fatto. Io sono fatto così, uscito e passato il camion. Avevo lavorato 8 ore e dovevo fare 70-80 km ancora per arrivare in chiesa. Per questo, fratelli e sorelle, come fare bene il nostro ministero? Il nostro ministero comincia quando noi siamo sensibili a sentire le necessità dei nostri fratelli vicino a noi. E dopo che facciamo questo, riusciamo a fare di quello che sono fuori. Qual è la necessità delle persone che noi vogliamo testimoniare di Gesù? Penso che l'azione sociale della Chiesa è un buon esempio di testimonianza che la Chiesa può fare. Ci sono tanti modi. Le sorelle possono insegnare a fare delle cose da mangiare, possono insegnare a fare, da riparare i vestiti, sono tante cose. In Brasile adesso queste cose stanno sendo svolte tanto nelle chiese. E qui c'è tanto ancora da lavorare su questo. Non è solo predicare con la bocca, è predicare con il corpo, con la nostra vita. È un completo. Questo è chiamato dai teologi di missioni integrali, pensare nelle persone come un tutto. Le persone non solo devono ascoltare, devono sentire, devono percepire quello che noi viviamo come cristiani. Che tipo di esempio Timóteo aveva per fare questo? Che tipo di esempio Timóteo aveva per seguire? Versetto 6 del testo che abbiamo letto. Quanto a me, Paulo dice a Timóteo, quanto a me, io sto per essere offerto in libazioni e il tempo della mia partenza è giunto. Ho combattuto il buon combattimento, ho finito la corsa, ho conservato la fede. Paulo usa un termine dell'Antico Testamento, quando gli israeliti offrivano l'offerta in sacrificio di libazione al Signore. E Paulo dice che la sua vita è stata così connessa con Dio che la sua vita adesso è un'offerta in libazione al Signore. Lui sa che morirà in poco tempo. Lui sa che passerà di questa vita in poco tempo. Ma lui dice, quanto a me, sto per essere offerto in libazione. E il tempo della mia partenza è giunto. Ma lui è triste per questo. Tante persone in questa situazione potevano cominciare a desesperarsi. Ma lui no. Io ho combattuto il buon combattimento. Io ho vissuto una vita di intimità con Dio. Io ho permesso allo Spirito Santo lavorare in me e attraverso di me per le persone. Ho finito la corsa.
ho conservato la fede. Quindi l'esempio che Timoteo ha, che Paolo aveva dedicato la sua vita a Gesù Cristo. E Paolo offriva adesso la sua vita a Gesù Cristo in offerta. Timoteo aveva l'esempio di Paolo che aveva combattuto il buon combattimento. E Paolo non ha avuto bisogno di usare la sua spada, usare delle armi, ha usato il suo corpo, la sua vita. Una volta quando era lá in Listra, quando ha cominciato a predicare la parola, gli hanno cominciato a lanciare dei sassi, fino a che lui è dato come morto e è stato lanciato fuori dalla città. Sotto dopo lui si è svegliato di quella situazione terribile. Ha rimosso i poveri della sua veste, invece di tornare indietro, cosa ha fatto? È andato alla città seguente che lui già aveva pianificato di andare, che lo Spirito Santo lo aveva mosso da andare, e ha continuato a predicare la parola. Per questo che Paolo dice: io ho combattuto il buon combattimento, io ho dato la mia testimonianza di vita, io ho costruito una storia. Questa è una cosa più bella che un cristiano può fare alla fine della sua vita. Noi non siamo arrivati ancora alla fine della nostra vita, ma questo mese scorso, un pezzettino di questo mese che siamo stati, abbiamo visitato alcune chiese che abbiamo passato, che abbiamo aiutato a crescere. È così bello quando arrivano le persone e dicono: tu hai fatto questo nella mia vita, il Signore ha cambiato la mia storia. Un fratello, io sono andato a predicare una chiesa che si chiama Boas Novas, in Presidente Prudente. Io non immaginavo un fratello che è vicepresidente della chiesa. È arrivato da frente, quando il pastore mi ha chiamato Sandra per apresentare la chiesa, perché una parte della chiesa era nova e non conoscevamo noi. E quando sono stato apresentato, venne quel fratello e dice che il pastore lo ha chiamato per pregare per noi, e lui ha detto: pastore, prima di pregare devo dire una cosa. Questa coppia qua, questo pastore qua, un giorno ha fatto questo nella mia vita, è venuto e mi ha dato un consiglio. Sono andato al suo negozio, perché io avevo un negozio di orologeria nel centro della città, e lì passavano delle persone che tante volte venivano solo per parlare, per chiedere dei consigli, e lui era uno di questi che è venuto nel mio negozio. Io ho parlato alcune ore con lui, che aveva un problema serio che stava succedendo naquele, perché lui già era vicepresidente. Io ho dato alcun consiglio che neanche mi ricordavo ancora di quello, e gli ho detto: quello ha cambiato la storia di questa chiesa. La chiesa oggi ha più di 800 membri. Io non sapevo di questo, nem mi ricordavo che avevo parlato con quello fratello, e Dio aveva usato quella situazione. Per questo Paolo sta dicendo questo: io ho combattuto il buon combattimento, io ho costruito una storia. Qual è la tua storia? Qual è la tua storia? Che cosa tu puoi raccontare della tua storia come cristiano? È esattamente questo che Paolo sta dicendo. Ho finito la corsa. Arriverà il momento che il Signore chiamerà a me e a te. E noi potremo parlare al Signore: ho finito la mia corsa, ho finito la mia strada, ma io ho conservato la fede. Sono stato fedele al Signore. Questo non cambia. Io posso ascoltare tutte le favole, posso leggere qualsiasi tipo di libro, ma non cambia la mia fede. La mia fede è nel Signore, per il Signore, e vivrò per il Signore. Ormai mi è riservata la corona della giustizia. Questo sarà il bello giorno, non il primo giorno di 2025, ma il giorno che saremo lì con il Signore, ai piedi del Signore, e dire: Signore, grazie, grazie perché nonostante le mie debolezze, nonostante i miei peccati, nonostante tutti gli sbagli che ho fatto, tu mi hai amato, hai avuto misericordia di me, hai dato la tua vita per me, e oggi sono qui. Grazie, Signore. Grazie perché sono con te. Paolo sapeva quello che aveva fatto.
e avevo fatto il meglio per il Signore. Paolo stava gioioso di aver finito la sua forza. E lui dice nell'ultimo versetto che abbiamo letto: ormai mi è riservata la corona di giustizia che il Signore, il giusto giudice, mi assegnerà in quel giorno. E non solo a me, ma anche a tutti quelli che avranno amato la sua apparizione. A tutti quanti, non solo a me, ma a tutti quanti hanno seguito. Paolo adesso doveva ricevere la corona del Signore, la corona di quelli che è vincitori. Siamo più che vincitori in Cristo Gesù. Siamo più che vincitori. I credenti già sono vincitori adesso, anche se há delle difficoltà. Credo che io e te possiamo guardare indietro e pensare in quello che abbiamo fatto per il nostro Signore in 2024 e quello che potremo fare meglio in 2025. E il Signore si gradirà di questo. Penso che le parole di Giacomo, nella sua lettera, capitolo 1, versetto 5, può fare un riassunto di quello che abbiamo detto in questa mattina. Se poi qualcuno di voi manca di saggezza, la chieda a Dio che dona a tutti generosamente, senza rinfacciarsi, e lhe sarà data. Che cosa tu hai bisogno? Hai svolgere il compito di un evangelista. Hai bisogno, manca qualcosa? Chiede a Dio. Non ti lancerà in faccia, ti darà in abbondanza. La mia preghiera è che Dio vi dia un felice, benedetto anno di 2025. Amém. E un ringraziamento nel cuore per il 2024. Dio vi benedica. Amen. Pode ser tanta coisa.